Si è chiuso il 20 ottobre Marina Piccola a Cagliari, un lungo mese di grande vela internazionale, un evento sportivo tra i più importanti d'Italia, il Sardinia Sailing Cup, prima con il campionato italiano Classe Olimpica Edison Next 2024, poi con l'IQ Foil European Championship 2024 e ora con il Wing Foil Racing World Cup Sardinia. Oltre 650 atleti provenienti da tutto il mondo in un solo mese, a questo dato vanno aggiunte altre mille persone, tratti in media, famiglie ed entourage degli atleti. A portare a casa i titoli della Wing Foil Racing World Cup Sardinia nell'ultima giornata senza regate, previa dall'assenza delle condizioni di vento utili, sono state Polonia e Francia, festeggiano sul primo gradino del podio il polacco Camille Manoviechi e la francese Manon Pianazza. Nell'U15 è premiato Andrea Cucinello, mentre nell'U17 la Gold Fleet vede in testa altri atleti italiani, Ernesto Di Amici e Semichele Capitani e Steven Binz, atleta della Repubblica Ceca. Energia, impegno e dedizione, l'ultima giornata è stata perfetta anche per le regate del Next Generation Foil Academy International Trophy. Nella sfida in doppio a vincere sono stati gli statunitensi Gavin Ball e Pearl Lattanzi, entrambi provenienti dalle Hawaii. Il progetto dell'Academy, supportato da Luna Rossa Prada Pirelli, si sta rivelando quindi un progetto importante che sta dando dei buoni frutti. Da lì siamo partiti, siamo partiti portando più di 500 ragazzi, atleti, giovani atleti a navigare sul foil e siamo andati in giro per tutto il territorio italiano, quindi facendo anche formazione nei circoli e negli istruttori di circolo. Si conclude così la Sardinia Sailing Cup, ma è atteso per novembre un altro appuntamento imperdibile, l'International Development Programme. Che è un evento molto importante, una gara promozionale per poter portare qui a Cagliari atleti molto importanti del panorama parasail, quindi di vela inclusiva e tutto il format e tutto l'evento sarà utilizzato per promuovere il reinserimento della vela come status olimpico per Brisbane 2032.